Questo è il fallimento, il grande fallimento della giunta Saracchiani. Purtroppo la Presidente utilizza la Regione come suo scalpo da portare a Renzi per dire che ha fatto prima di lui l'abolizione delle province. Peccato che ha creato 18 nuovi mini province invece che 4, aumenteranno i costi per i cittadini e diminuiranno i servizi per gli stessi. 56 sindaci hanno fatto ricorso a questa norma ingiusta e contro la popolazione del Frivo Venezia Giulia allora la Saracchiani è dovuta intervenire con lo statuto del Frivo Venezia Giulia mettendo per i comuni l'obbligatorietà a entrare in queste 18 nuove mini province. Una follia che va contro la Costituzione che prevede l'autonomia dei comuni e oltretutto va a discapito dei cittadini che non sono stati nemmeno consultati in questa folle corsa della Saracchiani utilizzata solo per la propria e piccola carriera politica personale.